Ballo per terra come un cazzonere, boom! Tutti i giri! XD! Balla! Balla! Ballallaalla! Vai amore, lasciati cadere, ti tengo io! Il ballo delle vecchie tettone! SIIIIIIIIII! Hum! Guarda come dondolo, guarda come dondolo con il twist! Mamma mia che bomba sexy che sono Legdrop di Hulk Hogan Non voglio un bacio, sono un bambino ricchione Mi darei l'ergastolo Para bailarla bambana Si divettono proprio male sti vecchi Suplex Vai a cagare, beccio Prestling al ristorante Altro che Jimmy and Ricks Adesso spaventiamo questo coglione nella vasca Bu Cazzo Che vergogna Un tizio con i baffoni è di 80 nel frista Io gli darei tre argastoli Sono Roy Hodgson Aia Eh papà Mi sono cresciute le Non più Cannonate in faccia Cazzo Una piscina esplosiva Devo fare il fido con la lama Che faura Baffanculo Pronta? Si Allora vado XDDDD di che ridere Me lo voglio riguardare al rallentatore Allora vado Qua Grazie a tutti